Eccoci in laboratorio. La domanda che mi avete fatto è: ma possiamo realizzare un top anche se non siamo per nulla esperti di sartoria? Sì, si può. Io vi do l'idea da indossare non aderente, magari con la pancia scoperta, voi poi personalizzatela come volete. Scegliete un bel tessuto, io ho scelto un mistolino, le misure le vedete in sovraimpressione, 7-8 cm più della circonferenza seno in orizzontale. Guardate che bello che è fra le mani. In verticale io ho fatto 35 cm, è assolutamente a piacere. Naturalmente del filo in tinta e dell'elastico, vedete? Potete sceglierlo in tinta o anche no, perché tanto è all'interno e una chiusura lampo. Io ve ne ho mostrata più di una perché potete assolutamente optare anche per una cerniera che ha un colore completamente diverso. La cosa importante, lo state vedendo, è che sia apribile perché così sarà comodissimo da indossare. Vedete che ve ne mostro anche di spessori diverse, queste sono molto sostenute, questa è proprio veramente pesante, questa con i cristalli molto bella, poi vedremo come si usa. Altri due rettangoli per le spalline, io ho fatto 45 cm per 20, ma anche questo poi lo farete come volete voi, guardate il video e poi voi deciderete per le grandezze delle spalline appunto. Qui cuciremo, vedete, una volta che ho piegato i miei rettangoli, vengono chiusi. A questo punto abbiamo preso il rettangolo principale, abbiamo piegato all'interno, vedete, verso il rovescio 1 centimetro di tessuto per fare un orlo, lo imbastisco con un punto filza molto molto semplicemente. Una volta fatta tutta, vedete, è solamente imbastito assolutamente. Qui prendo la misura, quindi lo rigiro per la seconda volta. Devo avere una misura che mi lascia lo spazio poi per una cucitura e anche perché l'elastico all'interno si muova bene. Quindi in questo modo la possiamo prendere anche con le dita, eh. Appiattiamo tutto e facciamo un'altra imbastitura, vedete un punto proprio lunghissimo qui, eh. Se avete un bel tessuto poi si può anche stirare per tenere il segno di queste imbastiture, quindi non dà nessun problema. Ecco, vedete che ho fatto anche la seconda imbastitura. Dalla parte opposta, come state vedendo, io lascio libera la prima parte della cimosa, tipo fate 3 centimetri, più o meno 2,5, 3, e poi da qui fino alla piegatura segnate la metà e qui proprio come vedete dalle immagini di nuovo la metà. L'importante è che sia fatta a specchio, come state vedendo io adesso prenderò il segno anche dall'altra parte e qui sono andata in su di tipo verso l'interno di 3, 4, 5 centimetri, lo vedete, questo è solamente proprio una comodità. Come vedete sto prendendo, come vi ho detto prima, la misura anche dall'altra parte, perché ecco l'unica cosa importante è che siano simmetriche, queste sono semplicemente delle piegoline, delle riprese che me lo stringono un po' dopo dove sarà la parte finale del mio top. Si capirà molto di più dalle immagini che da come ve lo sto spiegando. Ecco qui osservate, io segno così questa ripresina che farò con la macchina da cucire, io la segno in questo modo, può essere lunga finché volete, potete anche farla di 7-8 centimetri se riuscite, ed ho fatto la larghezza, ecco qui, è indicativo questo, poi voi la farete come vi piacerà il top. La prima parte, vedete bene dalle immagini, va totalmente così in verticale e poi invece rientra con la solita forma della ripresa, ma adesso si vedrà bene da quando la metto sotto la macchina da cucire e qui la fate lunga finché volete. Quanto è spessa? 1 centimetro per lato, in questo modo avrò stretto di 8 centimetri. Ecco qui, vedete le riprese si fanno in questo modo, le ho fatte tutte, le mie sono proprio corte, voi potete anche andare proprio a sfumare leggermente. Ecco qui vi sto mostrando con un ago come vanno poi posizionate, vedete queste due verso il centro e le altre due invece vanno piegate, ripiegate verso l'esterno come vi sto mostrando. Sono molto veloce stavolta nella spiegazione, però è veramente molto semplice. Poi qui voi potreste anche fare una ricciatura, fare diversamente. Ecco qua, tolgo gli spilli
perché vi mostro che cosa devo fare. Devo ripiegare per fare un orlino, circa 1 centimetro più 1 centimetro, ripiegato, e anche qui un'imbastitura e una cucitura. Torniamo quindi alle nostre spalline che erano state assemblate, vedete, lungo un lato, e adesso all'interno, vedete, io ho segnato, qui sì, vi lascio assolutamente alle immagini, ho segnato con la macchina da cucire. Per la verità avevo fatto anche un segno col gesso prima e dall'altra parte. Con la macchina da cucire ho praticamente disegnato la mia spallina, che è fatta così, e ora ritaglio i margini. Vi sarà subito chiaro ora la forma che ho inteso dare alla mia spallina. Voi potete dare anche una forma diversa. Io ho dato questa forma perché mi pare che così si riesce anche ad indossare al di sotto un intimo senza che sia visibile. Quindi da un lato ho questa forma appunto un po' allargata. Mi raccomando, queste parti, i margini qui vanno assolutamente stirati e aperti, è importantissimo perché si giri bene. Io non l'ho fatto per velocità. Ho utilizzato poi un ferro da maglieria per capovolgerla e quindi ritrovarmela diritta. La mia adesso la vedete un po' arruffata perché appunto non ho stirato, perché volevo farvi solamente questa cosa a titolo esemplificativo, però se voi la stirate sul rovescio per bene viene perfettamente. A questo punto qui all'altezza sono tornata sul mio top, qui segno a 3 centimetri e posiziono il righello all'altezza della mia ripresa. Qui segno la metà e più o meno mi sono fatta il segno per posizionare la spallina. In sostanza, guardate bene le immagini. A me è risultata, una volta che l'ho provata in questa posizione, mi è risultata perfetta, però poi voi lo farete come dove riterrete più opportuno. Ecco, qui l'ho già ancorata, vedete, ed ho fatto in un'unica operazione, ho fatto la chiusura della spallina e anche dell'orlo. A questo punto, con uno spillo da baglia ancorato sul mio elastico, la lunghezza dell'elastico dovete sceglierla, prendete un elastico che sia lungo come la circonferenza torace, poi naturalmente dovrà tirare un pochino, anche se non è che deve essere proprio molto teso, Lo facciamo passare, no? Vedete, molto agevolmente all'interno del mio orlo che avevo creato, e poi lo distribuisco uniformemente con le mani semplicemente. Fermo un attimo qui con uno spillo mentre continuo a distribuire, però poi ora ve lo faccio vedere, l'elastico dovrà andare un po' verso l'interno perché la prima parte dovrà essere comoda per rigirarmi l'orlo, no? Dove metterò la cerniera. Spero di essermi spiegata, ho fatto un discorso. Ecco qua, l'elastico è infilato, è fermato con una cuciturina verticale e ora si tratta, eccola qui, e ora si tratta di far rientrare i lembi davanti, di cucirli, vanno cuciti ora e poi vi andrà posizionata la cerniera, che vi faccio vedere fra un attimo con un'operazione semplicissima con la macchina da cucire. Vi sto facendo vedere questa cerniera, per esempio, molto sottile però sempre aperta. Vedete, vanno posizionate tutte così, quindi tagliate nella parte superiore, potete tagliarle come volete e poi inserirli così il lembo del taglio e fare una cucitura a mano con la macchina. Io vi direi con la macchina da cucire, però insomma fate assolutamente come volete. Qui prendiamo la mia cernierina, quella che ha i cristalli. Io ho preso dei cristalli autentici perché quelle con gli strass non sono molto brillanti. Anche questa viene messa così e qui ci sono questi cristalli che mi danno fastidio, no? Che sono incorniciati, vedete, perché deve essere tutto liscio alla fine, sono incorniciati da questa coroncina di plastica, quindi sono agevolissimi da togliere.
Ne toglierò tanti in modo da rendere agevole appunto poi la ripiegatura verso l'interno. L'ho chiusa in modo da fare la stessa operazione più o meno anche dall'altra parte. Volevo farvi vedere proprio, vedete, si tolgono lasciando la cerniera perfettamente intatta. Quindi io posso scegliere poi la lunghezza della mia cerniera come voglio, no? Basta prenderla un po' più lunga, è proprio... Vedete come rimane tutto bello liscio? Li taglierò con la forbice. Io ne ho tolto qualcuno di più solamente per mostrarvi. Tagliamo adesso quindi la parte finale della cerniera con la forbice, poi la ripieghiamo verso l'interno, imbastiamo e cuciamo il tutto. Non ci resta a questo punto che decidere, una volta che è stata cucita la cerniera, che decidere come posizioneremo le spalline dietro, incrociate oppure no, come vogliamo. Il top è finito, grazie mille, alla prossima volta.